modo dopo questo evento, il prossimo evento sia a Rutelli, la presentazione del libro, di questo libro Prendas Decoro, la faremo sicuramente a Rutelli. Ci organizzeremo e il Comune è a completa disposizione per poter fare questa ulteriore presentazione. Dai scattai a sa costa Sistria e dai si scalendo a su Brasile, serra in coro zente vita mia, ora che pane fresco a Manzanile, vive erbiata come tunia, tra rocca, sturbo, canto de voghile, manda sa brazzetta in compagnia del suo progresso moderno e civile, onesta, riservata, intelligente, fidele fino a morte ed è stabile, chi canto resta starda, ser valente, di Rutelli so, non è il mistero, e ripito orgoglioso a certa gente de Rutelli so, e de so viejo, noi si scanto, noi si scommente. Moderna e signorile, ma antico este su trattare tuo cristallino, mantene su segreto intro susino, pones esa vida risco prosavino. Aberta giù progresso e rispettosa de razza, religione e usanza, ospitale si stranzo, a sos poveros, donar generosa. Montalvo maestoso, este a difesa de esas fertiles e tuas pianuras, in ue sono ricas as pasturas, esos aranzos ti dani riqueza. Bellas, caentes esas tuas darianas, paren d'amore vizas a predilectas, provocantes amantes un perfectas, perias orbezos o distornas agaras. Son fizas tuas fortes e gagliardos, parande fronte amoros, atrevidos, han dimostrado que natos ardidos, s'antica valentia esos arcos. Amada e cara terra e baronia, per chi mecuso che mama amorosa, guardato d'orlizzoso una rosa, che disizzare menzoso non podia. Pro 40 annos, che vizio e fortuna m'ha regalato un momento d'acciso, in questo cuzonetto e paradiso, ha toccato a podica saluna. Pro tutto gusto, prima chi serenus erre sosocros, prosa dispedita, lassa chi gride po, tamo prosa vida, fino a saccando mi restata a leva. Questo meriti veramente di essere sottoposto alla riflessione degli studiosi. La mia sarà una testimonianza, certamente non quella di uno studioso. Meriti di essere sottoposto agli studiosi, lo vorrei dire non con uno spirito critico ma con spirito costruttivo. Meriti di essere sottoposta all'attenzione degli studiosi, degli accademici qui in Sardegna. Lo dicevamo dentro la Fondazione Cambosu, spesso gli accademici considerano i nostri scrittori, i nostri poeti come scrittori e poeti minori e quindi non meritevoli della necessaria attenzione. Io credo che invece la ricchezza e oggi abbiamo una testimonianza straordinaria nell'opera, nel lavoro di Santino Martello. Credo che questi lavori invece meritino di essere sottoposti, di essere studiati. Pustis tanto patire, sa terrene durate dolores all'assato, e a che l'urizelu, servolato, ueso giustoso non conosquen pena. Che indignità manna, supportato males, chi tan distruttus a carena. Sempre stimende chi vizzas e mena, era in suo segreto scopiato. Tu hai fatto gai, non queria sponnere in pistichinzo o pensamentos as personas e chi proso stimaias. E quando, per istandevi attento, alla sconfundere non bisese sias, tanto vitius manus o tormento. Chi viniscola, chi pruso d'una ia, tapitu zuzze e alta galidade, prango disconsolato orfania. Ma tu e non ser molto, carugade. Como es presidentes azzurias sus concursos des eternidade.
vinzas in cui mastro e poesia, vinzas in cui mastro e dignidade. Aio, comà, che andiamo a ballare, a sta città cara Don Bainzo, e sta tanto tempo su, gli ha visti 15 da tornare, però carra secare. Cosa mentate? Come sono 30 anni che Puddu e Pudichina, tutto a lutto, sono della vita, non fin lutto, né pena soffriamo, né inganno. Ah, canto fuoco, un corpo mi intendia, canto si stringhia in braccio forte. Tanto Maria che sa buona sorte era favorito a mia e via. E sa scarre spostrasa, a ondata scorria un prepotente sol desizioso, e s'allarga de mele, e sol lampizoso, fin promessa de notte s'alluscadas. Cara secare pallos e de cantos, y los coros nos atan maliado, justi sa vida nos ha separado, ambos in kirka de ateros encantos. Io, a te la rosa, a popolido, voi sì, a te lo prove, a te sussato. Ma sul coro, in segreto, a cui errato, sa mai io un sonno proibito. Saranno son volados che ne paso, sa brama si svanita mano a mano, ma pensa soe, chi sono pilicano, sono ancora sentito e cacchiaso. Una macco sognare, però, aio, e stita cosa a gara, e a rispetto e calchi limba mala, de noi non stucamos a ballare, e Cramanzano, finito in canto, gli straccor morto de divertimento, che in luaso, i zeri che vento, non despedimos, che era in pianto. Prima di dare la parola al professor Paolo Pillonca, intanto è importante dire qualche cosa su queste due letture. La prima, l'avrete capito, una rievocazione intensa, accurata di Giacomino Zilotto, che grande autore, storico, è stato sempre qui tra noi, ha partecipato, promosso. Però torro a Bonugoro, veramente è nato Antonello Menne, in che siamo di fronte a un poeta e a un uomine, Bonu, un poeta e Bonu uomine. Proite creo che se uno non è Bonu uomine non può essere manco buon poeta. Chi è crede chi volta ad essere custus validi. E ancora in Sardegna che abbiamo Scalicuno, no? De gustoso poetas presuntos de su tempo scolato, viene onorato, attente, noi scritti ha fatto come te uomini, se l'hai descritto, l'hai da malaitto. Tanto noi dai due, no? E noi finanza dai due cose che sono state andate, una da Rocco Celentano, fatto un meleto sottile, e esattera da Antonello Menne. Rocco Celentano ha dato questa bellezza, questa galania, questa hermosura del suo verso, coltivizzato, innato, abbrazzato. Qualche volta scutto pure, come ti giocava con il solfizzo. Però, bene che il fido, e dunque sempre sospirato che Saveraula, massimamente cosa viene da oralità, come questo curro è nato, Antonello Menne e suo diacono Luisse, e te Saveraula viene da oralità, e Saveraula che si deve rispettare, ti ha potato Saveraula, non è che ti ha ponato, ti l'ho fatto, ti l'ha fare in ritardo, ma se ti l'ha ponato, ti l'ho fatto. Oh, ma telefonando con un poeta proprio, un amico del poeta che si presenta a Sino, che è Ignazio Porcheddo, sì, Ignazio Porcheddo è stato il poeta sposadino, Antonio Maria Vinna, l'ha ponato un'ara lì su Frailalzu
de Putumaggiore, che lo devo intervistare, no, non è stato, è giornalista sul campo. No, ma me l'ha Poglianato, insieme a Nato, me l'ha promesso, e io l'ho risposto, se te l'ha promesso di lo fare, che mi ha dato una soddisfazione manna, saperà che si rispetta, saperà che sono onorata, no? Saperà che ti abbannetta a Corraine dessa dittatura, dessa disamistà orgogliosa. In oral de Anneu e in oral de Cosu, in oral de Attittidu e in oral de Ninnidu. Ha descritto Mielino Vira, che sono orgoglioso, a ti abbannetta Corraine, la Miraiana, che fu bella prima di tutto, no? Bella meda, camminai a diretta e ad una mirata che non era in difficoltà di apponnere, una mirata forte. Ninna nanna, ancora, ninna nanna, dormi sereno, in banze corde oro, ma noi tu, i tati su colo, ti va che sentinella in bocca Ianna. Crasa manzano babbo, a Sarmulino, che mamma direi a bagnare, a solo fundare lippio de mare, che sono in Berchida e Capugomino. E poi, a cada assunta in libertà, ti accompagnano a si sola fortuna, cui dolore e pranto, tutto in luna, sede su passo a sa felicità. Ma se tu è che impiscase e serenas, non mi chiede giocare a tene, ma noi tuo che ti chiede bene, che vorrata s'incanto e cusarrenas. Ora ti va che sconosca scuda sua, idda e spanto, farai cara a predas. Sul bello orbichinaro se carreras, de su palo, iscaleddo e mus in sua. Cudo mondo incantato che vi suo, che hanno vi minoreddo che a tie, che si dato interrato e regali mie, e ti ho dato in dota, e sto tuo. A sacurrere, iscurto, aprila e sorta, in caditello de cannasa e fella, nido de furfurazo e de merula, a sacrificare come entra una orta. Una bardofuletta a strinta in mano, pronta a subaldo, va che sognare. Infatti essa ti lascia andare a ziro all'estero, in mondo lontano. A se intende regalo la scampana, s'amore a consummi salmannas, suonare allegra, scudanina nannas, chitando armoniono se arcanas. Ma se non crede, prenda mia, con sola so sonno de mannui, catimese a ziorcu e macui, dormi sereno e fa che s'armonia. A poi è tanto isetto, estita galania, e sta arrivata a prendere stimata. Ad antido, a profetto, in dono, a regalia, giudeo buono in terra la mandata. Questa rosa d'ecchida, del che lui spedita, di suo giardino ed uomo esti imbroccata, spargendo esaera profumo di amore e di spera. A sa parfida sua, su sole gesti inverto, e sa lune su che lui è stramudata. Sa stella, sa cua, su regno l'hanno offerto e cherina l'hanno incoronata. Sa rosa, abbia conzita, che perdito si ispira in nervosura, s'este s'incristallizzata e vinza su gravello, non può denare d'essere su probello. Sa mamma, ma non sia mostrate imbicchinato con sanzonetta che si stringe a coro. E su babbo, malvasia offrite e cannonato, amantioso il cusso bruttissoro. Disiziosa, zamannedda, chi prosa rosichedda, a occhio aperto fa che sonno d'oro. E su noi poeta canta verso sono verso, prosa lenta. Verso de contentesa, di sentimento forte, verso su chi adurcan vinza s'angustia. Come ha cosa certeza che appusti de sa morte, sa vita sichiti, chi l'anastasia. E aspetto sereno, ora, esultimo aleno,
vinzas in barba esa maladia, che in questo 2 anni Isacca na via han fatto danno. Versos augurales, prochideus lidiata salute, vita e bene de fortuna, i valorese e moralese, e virtudes isiata, che naneu e ne macula peruna. Priva e pena e fastisos, allevete tanto orfizos, bellos, crudes usore de salura, e in banzi cordeono, in cantes as canzones, che attincoro. Però, destras che vento, esos ocros mi passan umbras che invelan custor verso mios. Mi tornan asamentus os annos che mi lassana e males che mi lean forzas e brios. Chissà, si avvinitia resessa, atteraia, crastinare sora esos adioso, e si asi sposontus os ennore, mi cherza tattistimoso. Ma si sa die tu savesta manna, promene, esprevita, da esatera vida, in totus os parentes canto, Osanna. Sa felicidade que me lesides inocros non es per questa vaina manna de su libro che io apoia tantas dificultades está arrivado a compimento, ma mi es dada da su piacere de vos videre, pro certos apoia che mandannos, debora stringere a su coro, de scambiare che in voi scarchi parole. Nel decando ho cominciato a scrivere, decando ho deciso di partecipare a concorsi e decando per bene das idea di collire in un libro su traballo di questi ultimi 20 anni. Sì, di questi ultimi 20 anni, che vinza trattando sa poesia, quada che brasia sutta su vari, non mai ha toccato la scorda del suo coro. Impinnato come te Pippo che in suo traballo, che in sua famiglia e che in sormilli impinno della sua vita. Nato gusto, non mi resta che ringraziare tutto punto che mi hanno permesso che sia essere taverato questo sonno bellissimo. Mille e mille grazie a Paolo Pillonca, questo mastro di poesia che tutto il mondo nos invidia. E stesse che mi ha dato che in santa pazienza sa lezione di grammatica, di scrittura, di metrica e di rima che mai io ricevo in tutto canta sa vita. Vinza rusande pinna ruias e biaitas procurrezzere compito al malevato. Mille e mille gracias. E mille gracias a Antonello Menne, omine di cultura de Gabale, nepote primo di Don Rosario Menne, che ha dato onore e fama a Saida e Orotelli. E Sant'Antonello che mi ha insinzato l'orgoglio di essere vivo in questa terra, che ha dato sul latte a suore, a Boborico Camboso, a Zio Sisicheggio, a Larento Bosetto. Mille e mille gracias.